È arrivato il tempo di tirar fuori quello che il cielo ha messo dentro di te e di farlo crescere oltre misura. È arrivato il tempo in cui la quotidianità si fonde con il sovrannaturale per vivere pienamente i doni che lo Spirito ci ha dato. È finito il tempo delle mezze misure. È arrivato il momento di vivere tutto ciò che Dio ha preparato per te e riversarlo sulla terra. Allenati per risvegliare questa generazione. Allenati e ritrova la passione insieme allo Spirito Santo. Allenati per rendere i miracoli il tuo stile di vita. Allenati perché il sovrannaturale diventi naturale nella tua vita. Allenati per essere pronto e portare il cielo sulla terra. Empower 2025, l'anno del training e del potenziamento spirituale. Buongiorno, buongiorno Chiesa, benvenuti, bentornati, che bello vedervi, quelli che erano in vacanza sono tornati, ricominciamo a settembre, ma vogliamo anche riconoscere chi è qui per la prima volta. Vi chiedo solo di alzare la mano perché possiamo riconoscervi. Benvenuti, siete benvenuti. Sentitevi a casa. E che bello questa mattina. Ancora senza pasta Alex. Oh. Ma lui vi saluta. E giovedì arrivano i miei. Quindi anche la mia vacanza sta finendo. Il mio tempo che io sto dicendo sabbatico, perché nonostante anch'io volevo essere insieme a loro, ma ho ricevuto questo tempo che sono dovuta rimanere proprio come un regalo da Dio, perché è la prima volta in vita mia che mi prendo un tempo esclusivo per così tanti giorni, solo io e il Signore. E quindi posso digiunare liberamente, senza dover cucinare. Questo è un regalo, perché chi digiuna e sa che deve cucinare, sa come è difficile. E quindi ho veramente tutto il mio tempo a disposizione del Signore a casa per sentire la sua voce, per adorarlo, per contemplare la sua presenza, e non c'è nulla di più bello. È certo che io amo la mia famiglia, non vedo l'ora che arrivino perché è tanto silenzio, ma io vedo che dovrei anche riadattarmi, perché rumori, noi siamo molto, molto rumorosi, sapete di questo, e quindi ho preso proprio questo tempo come un regalo da Dio, di sentire la sua direzione, di sentire la sua voce, di sentire la sua correzione, di sentire il suo amore. Veramente bello. Io raccomando a tutti, so che è difficilissimo, io non avevo mai fatto in vita mia, quasi 20 anni che sono convertita, e tranne 2 o 3 giorni non avevo mai avuto un tempo così, 20 giorni. Ma io vi raccomando, se possibile, separate nel vostro anno, neanche che sia 2 o 3 giorni per stare da solo con il Signore, per fare questa vacanza con Lui, perché è veramente revigorante, si dice in italiano? No?
rigeneranti. Quindi sono rigenerata, sono carica, sono felice di vedere, di sapere tutto quello che il Signore sta facendo in questo luogo. Ragazzi, questa settimana, mentre io pregavo, il Signore ha messo nel mio cuore una convinzione di un tempo di miracoli su questa chiesa. E io ho iniziato a profetizzare e a dichiarare il cielo aperto, miracoli, segni, prodigi. E è stato così fantastico, ragazzi, perché quando ho finito di pregare, ricevo un messaggio di una persona che mi scrive: devo raccontarti un miracolo. Ho detto, wow, così, subito questa risposta, Signore. Poi sono arrivata qui in chiesa, che questo era mercoledì, un'altra persona è venuta a raccontare anche un miracolo che era successo. E poi io ho chiesto a chi era qua se volevano raccontare o condividere qualcosa, un miracolo. Nessuno si è fatto avanti, però una persona alla fine mi ha aspettato, perché non voleva dire davanti a tutti, ma anche mi ha raccontato di un miracolo che aveva ricevuto in quel momento. Ragazzi, non diamo per scontato quello che il Signore sta facendo. A volte tu dici, no, ma sono cose semplici. No, non c'è miracolo grandi, piccolo, sono miracoli. È il Signore che si muove, che si fa presente, che ci dà proprio questa convinzione, anche se non vediamo, perché il giusto vive per fede e la fede non vuol dire che vediamo le cose, ma Lui anche ci regala questo, di vedere la sua azione. Quindi io credo veramente in questo tempo che tanti vivranno i miracoli. Amen. Prima di iniziare, ovviamente devo dare gli avvisi. Quindi io chiedo a Elisa di mettere la nostra agenda. Quindi abbiamo ripreso il Big Life Group, che facciamo di solito nelle case al mercoledì, però questo mese di settembre è un mese di preparazione, facciamo qui insieme alle 19:30 nel mercoledì. Quindi questa settimana ancora in chiesa il nostro Big Life. Mercoledì prossimo, il 24, faremo sia il Big Life che la Santa Cena insieme nel mercoledì. Poi, sabato 27, iniziamo le nostre 24 ore di conquista. Quindi inizieremo qui in chiesa un tempo di lodi, di adorazioni alle 20. Quindi le nostre 24 ore di conquista iniziano sabato 27 alle 20. Inizieremo con la lodi, partiremo con la preghiera, con la veglia o vigilia per i brasiliani durante tutta la notte. Poi durante la giornata, quindi il 28 domenica, il gospel non sarà alle 10, sarà alle 18, perché dal mattino fino al pomeriggio ci divideremo in gruppi e pregheremo in punti strategici, punti chiavi della città. Quindi pregheremo nelle università, pregheremo nella prefettura, nel comune, nella città alta, in diversi punti, nell'ospedale. Avremo gruppi che iranno lì pregare, dichiarare, profetizzare la trasformazione e la salvezza della nostra città. Poi ci ritroveremo qui in chiesa alle 18, quando inizieremo il gospel con Pastore Rosalind. Wow! Che regalo del Signore per noi. E poi chiudiamo, se tutto va, alle 20, quindi chiudiamo le 24 ore, alle 20 di domenica, il 28. Quindi ragazzi, ci stiamo preparando per questo tempo come? Come ci stiamo preparando per questo tempo? Con digiuno e preghiera.
Dobbiamo prepararci per una conquista, dobbiamo allenarci. E come ci prepariamo per una conquista spirituale? Con digiuno, con consacrazioni. Quindi stiamo digiunando. Io spero veramente che tutti, rinunciando un pasto al giorno, tutti i giorni, fino il 28. E ogni mercoledì, fino il nostro giorno della conquista, ogni mercoledì è il nostro giorno di digiunare per 24 ore. Quindi, se tu finisci di mangiare alle 20 del martedì, fino alle 20 del mercoledì, o non lo so, l'orario che tu, il digiuno è tuo, fai come vuoi, ma sia insieme, dobbiamo essere in unità. Questa non è una cosa che facciamo in 2 o 3. Tutta la Chiesa deve stare insieme. Amen, ragazzi? Amen. Quindi, giorno della conquista, life group, Santa Cena nell'altra settimana, il 24, e chiederò al video di passare un video a tutti voi che siete medici, infermieri, operatori sociosanitari, tutti quelli che lavorano nell'area della salute. C'è un video per voi. settembre in chiesa a Milano. Cosa faremo? Due ospiti particolari. Il primo sarebbe il Franco Giuni, che più conoscono, il Grand Counselor. Bene ragazzi, quindi il 26 settembre, venerdì, ore 10, nella Sabaoth Milano, questo tempo per chi lavora con le persone. Veramente questa area importantissima. Tutti noi abbiamo un compito, una chiamata, una vocazione. Non tutti saranno pastori, non tutti saranno evangelisti, non so, ma tutti possono anche avere la chiamata, ma il Signore vuole usarci anche nelle nostre professioni, quindi sono in tutte le sfere della società, non è solo dentro la Chiesa. Il Signore ci dà la possibilità di formarsi, perché dobbiamo uscire da queste quattro pareti, ragazzi, e portare i Suoi miracoli. Amen. Amen. E per ultimo, negli avvisi, riprenderemo con la nostra Academy. Cos'è l'Academy? È la nostra scuola biblica. Quindi tanti hanno già finito il primo anno e stiamo per cominciare il secondo anno. Però ci sono tanti anche che non hanno fatto ancora il primo anno. Quindi nella scuola biblica impariamo cosa? La Bibbia. Parliamo di preghiera, scuola di preghiera, Spirito Santo, discepolato. Queste 3 materie sono materie del primo anno. E per chi ha il desiderio di servire in chiesa, chiediamo di fare almeno il primo anno. Perché? Perché dovete conoscerci, ragazzi.
Noi dobbiamo conoscervi, voi dovete conoscerci, conoscere in quello che crediamo, come crediamo, qual è la nostra visione, perché se tu vuoi servire in questa casa, tu devi capire se tu sei allineato con quello che crediamo. E questo tu hai l'opportunità di imparare nella scuola biblica. Quindi, oggi pomeriggio io girerò sul gruppo della Chiesa. Se tu non sei nel gruppo, poi cercami, io ti inserisco sul gruppo. Io girerò un sondaggio perché dobbiamo capire quanti devono fare il primo anno e quanti devono fare il secondo anno, perché dobbiamo organizzarci con le nostre insegnanti. Ok? Gli avvisi erano questi. Adesso io vi chiedo ancora di chiudere i vostri occhi e prepariamoci per la parola che il Signore ha per noi stamattina. Spirito Santo, noi ti ringraziamo. Ti ringraziamo perché tu sei buono, Signore. Tu sei buono, tu sei fedele. E sappiamo che la tua presenza è qui. Vogliamo sentire il tuo tocco stamattina, Spirito Santo. Vogliamo essere toccati da te. Vogliamo aprire le nostre orecchie, aprire il nostro cuore alla tua presenza, a quello che tu vuoi fare stamattina. Inizia a dire con le tue parole allo Spirito Santo. Dà a lui più libertà. Dici, Spirito Santo, io ti do più libertà stamattina sulla mia vita. Dici a lui, apri la tua boca e dici a lui, Spirito Santo, io non esco da questo posto oggi senza essere toccato da te. Diglielo, Spirito Santo, io non esco da questo posto senza il mio miracolo, senza prendere possesso di quello che sono venuto a prendere nella tua presenza. La trasformazione della mia famiglia, la guarigione. Diglielo. Dà a lui libertà. Spirito Santo, dove tu sei, miracoli accadono. Dove c'è la tua presenza, Signore, quello che è impossibile all'uomo è possibile a te. E ti diamo più libertà, Spirito Santo, in questo luogo. Riversa su di noi la tua unzione. Riversa la tua unzione in questo posto, Spirito Santo, dipendiamo da te. Abbiamo fame di te. Abbiamo fame di te, Spirito Santo, vogliamo essere saziati nella tua presenza, che sappiamo che è l'unico modo. Apriamo il nostro cuore a te, Spirito Santo, tu hai libertà, libertà di agire, libertà di trasformare, libertà di guarire, di liberare. Dichiariamo che nulla ci fermerà stamattina. Ogni spirito di distrazione cacciamo via adesso nel nome potente di Gesù. Spirito di confusione, via adesso nel nome potente di Gesù. Signore, libera i tuoi angeli in questo luogo stamattina, Signore. Ancora di più della tua presenza, Signore. Ancora di più della manifestazione della tua presenza, Signore. È questo che ti chiediamo, nel nome potente di Gesù. Amen. Allora io provo a organizzarmi nel nostro nuovo pulpito. Voi che siete tornati dalle vacanze, avete visto che anche la chiesa è un po' cambiata. Abbiamo adesso una parete
nera, siamo la chiesa del muro nero, che si dice in Brasile. Ma ovviamente questo c'è un scopo, ragazzi, quindi non so che idea nella vostra testa, ma questa era già una richiesta dalle ragazze che fanno le foto, che veramente avevano bisogno di un fondo più scuro e veramente sono cambiate le foto completamente. Quindi ragazzi, una volta non c'era registrazione nelle chiese, una volta non c'era i social, però oggi c'è e facciamo parte di questo. Quindi anche tinteggiamo la nostra parete e questo non cambia nulla. La presenza dello Spirito Santo è la cosa più importante e rimane in questo luogo. E questo pulpito è stato anche un miracolo, perché mentre io ero qui a tinteggiare, che si dice, io pensavo a questo pulpito, un momento mi sono fermata, ho inviato un messaggio a Nicolas con una foto, io ho fatto un cerchio in una roba come questa, come si chiama? Un bidone. Io ho chiesto a Nicolas, Nicolas, come si chiama questa cosa in italiano? Perché io volevo iniziare a fare una ricerca dove posso trovare questo bidone. E lui, 5 minuti dopo, mi scrive, domani io prendo un bidone. E ho detto, wow! E mercoledì lui che arriva in chiesa con un straccio nero su questo e darà! Veramente grazie Nico, grazie mille della tua disponibilità. E adesso abbiamo anche un pulpito nuovo. Amen. E è questo, ragazzi, abbiamo bisogno anche di un nuovo luogo e preghiamo per questo. Allora, parlando in questo tempo che ci stiamo preparando per la conquista di Bergamo, cos'è questa conquista di Bergamo? Per chi sta sentendo per la prima volta o che non era qui l'anno scorso. Le 24 ore di conquista è una giornata che prendiamo un tempo in un modo profetico di conquistare la città nelle aree spirituali. Quindi è vero che è una giornata di 24 ore, ma è vero anche che questa conquista deve continuare nel nostro quotidiano, ogni giorno, nella nostra vita. Amen. Ma oggi io vorrei parlare di una cosa che veramente abbiamo bisogno per questa conquista, non solo per questa conquista, ma per ogni area della nostra vita. Io vi chiedo di aprire la vostra Bibbia. Non so se sapete, ma in chiesa portiamo la Bibbia. Se non avete una Bibbia, ragazzi, ditemi, io ho alcuni qui che ho preso tempo fa, ma mi dimentico sempre di dire che ci sono, penso che 3 o 4 Bibbie qua, e quindi se avete bisogno venite da me e io vi do. Allora, oggi io vorrei parlare con voi del testo di Isaia 61. Chi conosce questo testo? Chi si ricorda cosa dice Isaia 61? Allora, leggiamo insieme cosa dice il profeta Isaia 61 dal verso 1. Dice così: Lo Spirito del Signore Dio è su di me, perché il Signore mi ha unto per recare una buona notizia agli umili, mi ha mandato per fasciare quelli che hanno il cuore spezzato, per proclamare la libertà di quelli che sono schiavi, l'apertura del carcere ai prigionieri. Verso 2. Io leggo qua. È venuto, no?
Io ricomincio da capo. Lo Spirito del Signore e dell'Eterno è su di me, perché l'Eterno mi ha unto per portare una buona notizia agli umili. Mi ha inviato per fasciare quelli che hanno il cuore rotto, per proclamare la libertà a quelli che sono in schiavitù, l'apertura del carcere ai prigionieri, per proclamare l'anno di grazia dell'Eterno e il giorno di vendetta del nostro Dio, per consolare tutti quelli che fanno cordoglio. Ci fermiamo qui. Questo testo di Isaia è un testo che descrive il Messia. Quindi quando Isaia ha scritto questo testo, lui parlava di Gesù, della venuta di Gesù. Quindi questo si riferiva alla missione di Cristo. Questo stesso testo, non so se vi ricordate, ma viene letto anche da Gesù nel capitolo 4 di Luca, quando lui inizia il suo ministero. Quindi, fino a quel momento, fino a quel giorno che Gesù dichiara questo testo, non ci sono registrazioni ancora di guarigioni, di miracoli di Gesù. Facciamo un piccolo ripasso. Tutto parte da cosa nel ministero di Gesù? Come inizia? Da cosa parte il ministero di Gesù? Vi ricordate? Tutto parte dal suo battesimo. Tutto inizia lì. Quindi Gesù iniziò ufficialmente il suo compito quando Giovanni Battista lo battezzò. Cosa dice la parola? Che lo Spirito Santo scese su lui in forma di una colomba. Quindi dal battesimo Gesù inizia il suo compito che era quale? Ristabilire la comunione tra l'uomo e Dio. Dopo il battesimo in acqua, la Bibbia ci racconta, ancora in Luca 4, che Gesù fu condotto dallo Spirito Santo nel deserto. Ma c'è un dettaglio che la parola dice, che lui era ripieno di spirito. Quindi lui è stato battezzato, riceve lo spirito. È condotto dallo spirito nel deserto, 40 giorni di digiuno per poi essere tentato dal diavolo. E alla fine, dopo il deserto, la parola racconta che Gesù ritorna nella potenza dello Spirito Santo. E lì lui apre il rotolo di Isaia nella sinagoga e cosa lui dichiara? Lui legge questo testo, lo Spirito Santo è su di me, prendiamo Luca 4, dal verso 17, e dice così: gli fu dato il libro del profeta Isaia e aperto il libro trovò quel passo dove era scritto: lo Spirito del Signore è sopra di me. Per questo egli mi ha unto per evangelizzare i poveri, mi ha mandato ad annunciare la liberazione ai prigionieri, ai ciechi il recupero della vista, a rimettere in libertà gli oppressi e a predicare l'anno accettevole del Signore. Poi, chiuso il libro e resolo all'inserviente, si pose a sedere e gli occhi di tutti nella sinagoga erano fissi su di lui. Ed egli iniziò a dire loro: oggi si è adempiuta questa scrittura. Wow, che audacia di Gesù! Arrivare lì davanti a tutti, prendere la parola di Dio, leggere e dire: oggi si è adempiuta questa promessa.
su di me. Come lui aveva questa convinzione? Ok, sappiamo che lui era uomo, ma era Dio. Però Gesù era convinto della sua identità. Perché? Perché quando lui è stato battezzato, cosa lui ha sentito del suo padre? Questo è il mio figlio amato. E quindi lui sapeva chi era, sapeva qual era il suo proposito qui. Quindi da quel momento il suo ministero prende forma. Guarigioni, miracoli, liberazioni. Con quella dichiarazioni, l'inferno ha tremato. Lui ha iniziato a guarire i malati. Demoni sono stati cacciati via. Prigionieri sono stati liberati. Una rivoluzione in quel tempo. Cosa io vorrei parlare con voi stamattina? Qual è il proposito della unzione? Tutti noi vogliamo unzioni, sì o no? Vogliamo essere unti dal Signore, dallo Spirito? Sì. Se tu non vuoi, io ti dico, devi volere. Perché non possiamo fare nulla senza la sua unzione. Però, prima di parlare proprio dello scopo dell'unzione, io voglio fare una premessa e fare attenzione a 2 punti in base al testo di Isaia 61. A iniziare dalla prima parte del verso 1, che dice così: Lo Spirito del Signore Dio è su di me. Quindi Isaia non dice solo che lo Spirito è in me, ma dice che è su di me. C'è differenza questo? C'è una differenza questo. Lo Spirito Santo in me è quello spirito, lo spirito è o mio, è lo stesso. Però lo Spirito Santo in me mi trasforma il mio carattere, la mia natura, genera in me, genera in te il suo frutto. Vi ricordate Galati 5:22, il frutto dello Spirito? Lo Spirito Santo in me, nel quotidiano, nella mia vita devozionale, mi cambia, mi trasforma nella mia camminata con Lui, nello sviluppare il rapporto con Lui. Lui mi trasforma. Allora, lo Spirito Santo su di me è diverso. E qui parliamo di una unzione di potenza. Potenza per cosa? Per portare a compimento la nostra chiamata. Quindi è lo Spirito Santo su di me che mi dà le condizioni per portare a compimento quello che io sono stato chiamato a fare. Quindi è Lui che mi dà la capacità, è Lui che riversa su di me i doni soprannaturali, a volte cose che neanche io so come fare. Se c'è un scopo, è questa potenza, è lo Spirito Santo su di me che mi darà questa condizione di adempiere alla mia chiamata. Quindi è lo Spirito Santo su di me che mi riveste di potenza per spezzare catene, per conquistare territorio, per portare il regno dove c'è il buio. È questa potenza. Allora, cosa dice Atti 1:8? Vi ricordate cosa Gesù ha detto ai suoi discepoli? Quando lui è risuscitato, prima di tornare al Padre, lui ha detto ai suoi discepoli:
riceverete potenza quando lo Spirito Santo sarà su di voi e mi sarete testimoni. Quindi abbiamo bisogno della potenza dello Spirito Santo per adempiere la nostra chiamata, quello che il Signore ci dà come una missione da fare. Senza questo, senza avere lo Spirito Santo su di me, faremo tutto attraverso le nostre forze e non è questo il proposito. Allora, non basta essere salvati, dobbiamo essere rivestiti dalla potenza dell'alto. Quindi ricordiamoci, Chiesa, tutto inizia dal, ovviamente, accettare il Signore nel nostro cuore come Signore Salvatore. Qui riceviamo la salvezza. Ma se vogliamo portare a compimento quello che Lui ci ha chiamato a fare, inizia dal nostro battesimo, perché nel battesimo è la nostra dichiarazione pubblica che la mia vita è del Signore, che io l'ho scelto per questo. Quindi io ho lì una nuova vita, una rinascita, il simbolo del battesimo. Io muoio per la vecchia vita e sono rinata con Cristo per una nuova vita. Per questo che è assolutamente imprescindibile il battesimo, perché se non come faremo? Se non abbiamo il coraggio di dichiarare davanti alle persone qual è la nostra scelta, come riusciremo a adempiere la missione? Impossibile. Quindi tutto inizia da lì. E da lì riceviamo lo Spirito del Signore dentro noi. Poi la potenza su di noi. Però come riceviamo questa potenza? Secondo punto del primo versetto di Isaia è perché il Signore mi ha unto. Quindi lo Spirito Santo è su di me, lo Spirito del Signore è su di me e Lui mi ha unto. Cos'è o Signore mi ha unto? Che parola è questa? Quindi ciò fa un riferimento simbolico di versare o cospargere con olio una persona che era consacrata, separata per un compito spirituale, per un compito sacro. La prima volta che appare questa parola nella Bibbia è in Esodo, se non mi sbaglio, nel capitolo 28, quando Dio dice a Mosè di ungere Aaroni per il compito dei sacerdoti. Quindi vi ricordate che nell'Antico Testamento lo Spirito Santo, lo Spirito di Dio, veniva sulle persone, veniva sui re, sui profeti, sui sacerdoti. Oggi, gloria al Signore per il suo sacrificio, ognuno di noi ha libero accesso allo Spirito Santo. Non bisogna più di un rituale per ricevere, ma abbiamo, attraverso la nuova alleanza, questa stessa unzione che è rilasciata attraverso lo Spirito e la potenza su di noi. Quindi, ciascuno di noi ha questo libero accesso di cercare lo Spirito Santo. Non è in automatico. Dobbiamo volere la potenza dello Spirito Santo nella nostra vita. Quindi, la differenza di avere lo Spirito Santo che dimora in me e la unzione che è su di me. Quindi la nuova nascita attraverso il battesimo dà lo Spirito Santo in noi. Ricordate cosa la parola dice di Gesù che abbiamo letto prima? Che lui era ripieno di spirito. Però l'unzione, questa potenza, richiede una cosa che si chiama consacrazione. Cos'è consacrazione? Così come attraverso l'olio, quel sacerdote, quel re, quel profeta veniva separato
per un compito spirituale sacro. Così è oggi per noi. Cos'è consacrazione? Consacrazione è separarsi per Dio. Separare la tua vita per servire Dio. Come? In un modo pratico. Attraverso digiuno, preghiera, intimità con il Signore, lettura della parola. Ragazzi, non c'è un'altra via. Consacrazione è questo. È prendere tempo per le cose che sono di Dio. Sia se tu servi in un ministero, sia per la tua vita quotidiana. Indipendi da un ministero o una chiamata ministeriale. Ognuno di noi ha assolutamente bisogno di questo, perché se no la parola dice che senza il Signore non possiamo fare nulla. Quindi Atti 10:38 dice così: come Dio ha unto di Spirito Santo e di potenza Gesù di Nazaré, il quale andava dappertutto facendo del bene e guarendo tutti coloro che erano sotto il potere del diavolo. Come Dio ha unto di Spirito Santo Gesù di Nazaré. Allora, ragazzi, se Gesù, pur essendo figlio di Dio, non ha fatto nulla senza l'unzione dello Spirito Santo, cosa diciamo di noi? Quanto più noi abbiamo di questa unzione? Non è possibile vivere una vita cercando di portare a compimento il proposito del Signore senza la sua unzione. Sapete, ragazzi, che questa figura dell'olio, dell'unzione, è molto interessante. Pensate all'olio del motore in una macchina. Se manca l'olio, cosa succede? Si rompe. Perché si rompe? Ma cosa succede lì in quel meccanismo? Inizia ad avere, io non so la parola in italiano, attrito, una frizione tra i pezzi, sì o no? Quindi quando viene quell'olio nel motore della macchina, tutto si unge e diventa più morbido e funziona. Quindi spesso siamo lì a dire: sto entrando in burnout. Adesso è questa parola della moda. Sono stanco, è tutto difficile, non ce la faccio più. Questo, quell'altro. Ti siete mai fermato a pensare cosa veramente manca? Manca olio, manca unzione. Ragazzi, abbiamo bisogno di questa potenza dello Spirito Santo nella nostra casa, nel nostro matrimonio. Senza l'unzione dello Spirito Santo nel nostro matrimonio, come sarà? Due persone completamente diversi, strani, perché ognuno è strano all'altro. Quando sono in fidanzamento è una cosa, ma quando si mettono proprio a abitare nella stessa casa si scopre tante cose, sì o no? Sì, sì. Quindi ognuno porta la sua valigia con delle sorprese lì dentro, che non sappiamo mai cosa hanno portato. Dei suoi genitori, dei suoi vissuti passati, a volte una valigia piena di ferite. Come facciamo a gestire? Non riusciamo a reggere la nostra vita senza l'unzione dello Spirito Santo. Come facciamo a educare i nostri figli? Impossibile? No, impossibile no, è possibile. Ma è possibile come? Nella nostra forza. E siamo lì costantemente a dire: non ce la faccio più. Il mio matrimonio è troppo difficile. Educare i miei figli è troppo difficile. Servire al Signore? Mamma mia!
Più difficile ancora. Perché? Perché facciamo tutto nella forza delle nostre braccia, tutto nella nostra capacità naturale. E noi siamo stati creati ad avere un rapporto con Dio e a ricevere questa unzione che viene da Lui. Noi abbiamo una scelta da fare, possiamo continuare a portare avanti la nostra vita come vogliamo. Allora, possiamo avere la potenza dello Spirito Santo su di noi o no? È una nostra scelta. Quindi senza unzione siamo credenti deboli, però con l'unzione siamo un esercito che abbatte le fortezze. Questo è il proposito. Allora, Isaia 61, 1, lo Spirito del Signore Dio è su di me perché Lui mi ha unto. Mi ha unto. Qual è la parola che viene dopo? Mi ha unto per. Cosa significa questo? Che non siamo unti per sentirti bene. Non siamo unti per vantarti in chiesa. Oh, io sono piena dell'unzione del Signore. Ho digiunato questa settimana, ho digiunato 3 giorni di fila, 5 giorni di fila, 20 giorni di fila. Sono pieno della unzione. Vabbè. Per cosa? Per cosa che il Signore viene con la potenza su di noi e ti unge? La parola dice per cosa. Per predicare la buona notizia ai poveri e agli umili, annunciare il Vangelo con potenza, predicare il Vangelo, portare le buone novelle, parlare del perdono, della salvezza agli oppressi, agli umili, a quelli che sono sofferenti. È per questo che serve l'unzione. Quando Gesù ha preso il libro di Isaia e ha iniziato a dichiarare e ha detto è adempiuto questa promessa, lui sapeva cosa era venuto a fare. E da lì ha iniziato a fare quello che era lo scopo della sua vita fino alla croce. Però una volta che Gesù è andato, a chi è passato questo compito? A solo i suoi discepoli, quelli da quel tempo. Paolo, che non era neanche discepoli, ha conosciuto dopo, Pietro, Giacomo, che poi sono stati morti. A quelli solo? No, alla Chiesa, a ognuno di noi. Quindi noi siamo unti, abbiamo la potenza dello Spirito per una missione, ragazzi. Perché? Se io so che è duro questo che io vi parlerò, ma se siamo qui solo per ricevere la salvezza, se lo scopo della nostra vita con Cristo è ricevere la salvezza, quindi siete d'accordo con me che possiamo morire adesso? Perché se il nostro compito, se lo scopo della nostra vita è essere salvati e abbiamo convinzione di questo, cosa stiamo a fare in questo mondo? Molto meglio essere con il Signore. Vero o no? Io a volte dico, Signore, portami con te. Lui mi guarda e parla, egoista, devi restare. Perché a volte, davanti a alcune situazioni, diciamo questo, Signore, io aspetto il giorno che sarò con te. Le ragazze mi sgridano a casa quando io dico, in un modo ovviamente scherzando, questo. Ma perché? Perché io ho la convinzione nel mio cuore che sarà meraviglioso il giorno che io sarò con il mio Signore. Questa sarà la cosa più bella. Ragazzi, vi rendete conto che noi cristiani
Siamo gli unici che sappiamo qual è la fine della storia? Noi sappiamo qual è la fine della storia. Possiamo passare sia quello che sia in questa terra, ma noi sappiamo la fine della storia. Allora, passare in questa terra senza rilevanza, è questa la parola? Senza capire a quello che siamo venuti a fare in questo luogo, è poco, è vuoto, è mediocre. È una vita che, anche se tu hai la salvezza, ma che senso ha? Siamo stati chiamati, unti, rivestiti dalla potenza dello Spirito Santo per una missione. Se non bastava Matteo 28, 19 20 che dice: andate per il mondo, pregate il Vangelo, fate discepoli. Quindi oggi vi ho portato nei dettagli cosa si fa. Seguiamo. Predicare la buona notizia ai poveri e agli umili, annunciare il Vangelo con potenza, predicare il Vangelo, il perdono, la salvezza, guarire i cuori spezzati, liberare gli schiavi e gli oppressi, portare libertà a chi è schiavo del peccato o travolto dalle insidie e dalla crudeltà del mondo e del diavolo. Ciò significa una libertà spirituale. Siamo stati chiamati a questo, perché lo Spirito Santo agisce attraverso la vita dei discepoli di Gesù. Ragazzi, il mondo non ha bisogno di più credenti, perché credere, la parola dice che anche il diavolo crede. Il mondo ha bisogno di discepoli, che fanno altri discepoli, che portano avanti la buona novella, che fanno la differenza in questo mondo. Questa settimana tutti sanno di quello che è successo con quel ragazzo, Charlie Kirk. Un assurdo. Tutti parlano, alcuni parlano della parte politica, non c'entra con questo. C'entra che lui predicava verità scomode. Chi di noi è disponibile a predicare la verità scomoda che è la parola del Vangelo? A fare la differenza? Il Signore non ci ha promesso che essendo un discepolo non avremo difficoltà. Ma in Matteo 20, quando lui ci dà questo compito di fare altri discepoli, lui ci dà anche una promessa, che lui sarà con noi ogni giorno. È di questo che abbiamo bisogno. Non è di comfort, non è di una vita comoda. La nostra vita adesso non so qual è la parola in italiano, ma si restringe, è rinchiusa, non so se posso usare questa parola, in lavorare per avere una casa, una macchina migliore, forse due, e andare in vacanze ad agosto, come dice la pastora Rosely. Qui in Italia si anda in vacanze ad agosto. Solo questo. E passiamo tutta la settimana a correre e ovviamente a sempre dare scuse. Non ho tempo, non riesco, non lo faccio, non so che cosa, sono stanca. Tutti scuse che il diavolo ama, perché il diavolo non ci porterà mai a fare la volontà di lui, la sua volontà. Il diavolo ci porta e ci spinge a fare la nostra volontà. È questo. E lui è lì soddisfatto, completamente soddisfatto, ogni volta che diamo le nostre scuse. I ragazzi, io credo che c'è veramente di più.
c'è veramente di più per Bergamo, c'è veramente di più per la Sabao Bergamo, c'è veramente di più per ogni chiesa di questa città, di questa nazione, in questo mondo. C'è di più. Basta, ragazzi, di vivere una vita di essere credenti di domenica. Questo non porta nulla al mondo. Quindi siamo stati chiamati a guarire i ciechi, gli oppressi, a proclamare l'anno della grazia del Signore, proclamare che Cristo ha vinto le tenebre, proclamare la libertà dal potere di Satana, dalla paura del peccato, dalla colpa. L'unzione non è per il nostro bene personale, ma per compiere la missione. Così come una guarigione, ragazzi. Io sto dicendo tutto questo, ma io so che tante volte siamo noi quelli di cuori spezzati. Quando arriviamo al Signore, quando tu sei arrivato al Signore, com'era il tuo cuore? Io avevo il mio matrimonio completamente distrutto, senza speranza. Avevo una vita che faceva schifo, piena di ferite. Alcuni sanno già la mia testimonianza. Una infanzia piena di abusi fisici, abusi psicologici, abusi sessuali, abbandono, rifiuto. Piena. Io sono arrivata dal Signore che io avevo bisogno di avere i miei occhi aperti, le mie ferite fasciate. Io ero disperata. Il Signore ha fatto. Il Signore ha guarito, il Signore ha trasformato la mia casa, il mio matrimonio, la mia famiglia. Il Signore mi ha chiamato a lasciare tutto e venire in Italia. Se io guardo dietro chi io ero 17-18 anni fa, non avrei mai detto che sarei qui oggi. E questo è perché io sono brava? Certo di no. Ma ho deciso di prendere sul serio la camminata con Cristo e è questo che io voglio incoraggiare stamattina, ragazzi. Perché se vogliamo conquistare Bergamo, dobbiamo essere pieni dell'unzione del Signore. Perché senza unzione non c'è conquista. Non esiste questo. E come succede nella pratica? Dov'è Elaine? Passiamo a parte pratica. Come succede la conquista di Bergamo? Nella parte pratica. Il Signore usando la mia vita. È attraverso il nostro oikos. Hai già sentito questa parola? È una parola greca che c'è nella Bibbia che si riferisce alla nostra sfera di influenza. Quindi come io conquisto Bergamo? Come io faccio parte di questa conquista? Conquistando quelli che sono prima a casa mia, i miei colleghi di lavoro, le persone nella mia scuola, i miei vicini. Lì inizia la conquista di Bergamo. È certo che c'è tanta potenza in questo atto profetico che faremo il 27, ma dobbiamo ognuno, ogni giorno, avere questa consapevolezza. Per cosa digiuniamo? Per cosa cerchiamo il Signore? È per benedire gli altri. Il Signore mi ha guarito per essere un strumento nelle sue mani. Sapete che oggi, mentre io venivo in chiesa, mi ricordavo di una cosa che dicevo, Signore, questo è assurdo. Mi fermo a pensare. Noi siamo stati messi come life leader un anno dopo la nostra conversione. Pensate, ragazzi, noi non sapevamo nulla.
ma noi avevamo un fuoco nel nostro cuore, vedendo tutto quello che il Signore stava facendo, che non potevamo contenere quello. E lì abbiamo iniziato a curare un life group, che poi è cresciuto, si è moltiplicato e non avevamo conoscenza. Eravamo pieni di ferite ancora. Ci sono ferite, ragazzi, che il Signore ha guarito in me, qui in Italia, poco tempo fa. Ci sono cose che il Signore guarisce istantaneamente, ci sono cose che sono processi. Ma il fatto di avere ferite non ci impedisce di portare avanti la missione. Se veramente vogliamo, Lui ci trasforma, Lui ci guarisce. Qual è il problema? Il problema è che il Signore ci guarisce, ci trasforma, invece di andare e fare quello che Lui ci ha chiamato a fare, siamo lì a guardare il nostro umbilico e tra poco, ah, ma io non avevo visto, c'è questo qui, c'è questa cosa qui anche. Ah, ma c'è questa cosa qui anche. Perché? Perché guardiamo noi stessi, vedremo che siamo pieni di cose da guarire. E saremo quelli che sovvengono per ricevere. E non è così. Il Signore può fare di noi un strumento nelle sue mani come siamo. Sto leggendo un libro. In questo libro c'era una storia che ho trovato bellissima e mi sono appena ricordata adesso che ho parlato di questo. Parlava di una ragazza che andava ogni giorno per anni a un pozzo a prendere acqua. E lei andava con 2 secchi, che era, diciamo, un bastone con un secchio ogni lato. In questa storia racconta che uno dei secchi aveva una crepa e lei andava a prendere l'acqua, uma rachadura. Lei andava a prendere l'acqua con quei 2 secchi, quando tornava arrivava con uno pieno e l'altro sempre a metà. E un giorno quel secchio ha preso coraggio e ha chiesto alla ragazza, un secchio che parla. Ha detto: "Guarda, da anni che tu mi prendi per prendere l'acqua, sai che io che ho questa crepa, perdi l'acqua nella strada, ma tu insisti ancora in fare questo." E in questa storia racconta che la ragazza arrivava a casa sempre con un mazzo di fiori, un mazzo di fiori. E la ragazza ha risposto al secchio: "Guarda, vedi sempre questi fiori che io porto in questo vaso a casa mia, così bello. Allora, ogni stagione io semino nella strada dove, quando io torno, tu sei quello a annaffiare quei semi. Quindi, anche se hai una crepa, hai un proposito, porti frutti. Quindi, ragazzi, non dobbiamo essere perfetti perché il Signore possa fare differenza nella vita degli altri attraverso la nostra. Quando si parla di essere santo, è essere separato, non perfetti. Mentre siamo in questo corpo, siamo soggetti al peccato. Ma se io dico: "Signore, la mia vita è tua, io sbaglierò, io peccherò, io inciamperò, io cadrò, ma io mi alzo, io chiedo perdono, io confesso il mio peccato, io vado avanti." Questa è la dinamica della nostra vita, oppure deve essere la dinamica della nostra vita. Vedere un ragazzo che è stato proprio ucciso perché lui
parlava della famiglia, parlava la verità. Questo è un assurdo. Però sappiamo che saremo perseguitati. Perché? Perché quello che abbiamo da dire sono verità scomodi. Ma il Signore ci chiama ad essere una chiesa profetica. Cos'è ad essere una chiesa profetica? Cos'è essere profetico? Essere profetico è comunicare alla città, alla società, qual è il cuore e la mente di Dio. Questo è essere profetico. E come possiamo essere profetico? Só c'è un modo, leggendo la parola. Perché se vogliamo conoscere la mente e il cuore del Signore è attraverso la lettura della parola, non c'è un altro modo. Essere profetico non è quella cosa, oh, sto sentendo questa cosa, vado. Certo, lo Spirito Santo, attraverso i suoi doni, porta parole di conoscenza, parole profetiche, discernimento, questo è parte dei doni dello Spirito. Però dobbiamo conoscere la parola per poter comunicare quello che lui vuole dire. Non è solo una sensazione, ragazzi. C'è un prezzo da pagare. L'unzione c'è un prezzo da pagare. La salvezza è gratuita e possiamo andare in cielo adesso. Ma l'unzione c'è un prezzo di rinuncia, un prezzo di consacrazione, di digiuno, di preghiera, queste cose che parliamo ogni volta. Ma la parola dice che la parola è come un martello. E domenica pomeriggio io sentivo il pastore Rosalind del Gospel di Milano e lei ha parlato questo. Quando tu prendi un martello, Robinson, come lavora con questa cosa, anche potrà dire se è vero o no. Quando tu prendi un martello per mandare giù, per esempio, una parete, tu inizi a battere con quel martello. E all'inizio tu non vedi nulla. E tu dici, ma con un martello, questa cosa. Só che cosa succede? E è questo che è bellissimo nel paragone con la parola di Dio. Ogni volta che tu batti colpisci con il martello, tu non vedi nulla, però dentro la parete iniziano le crepe. E nella insistenza arriva un momento che crolla. Così è la parola di Dio in noi. Ogni domenica siamo qui a dire, ragazzi, la vita cristiana senza digiuno, preghiera, lettura della parola, tempo con Dio, lode e adorazione, non esiste. Tanti non fanno nulla, ma io credo che tu puoi non fare nulla adesso, ma dentro te le strutture sono già, e un giorno, attraverso la potenza dello Spirito Santo, questo cambierà. Questo deve cambiare nella Chiesa di Cristo, ragazzi, perché se no non ha senso. Io vi chiedo di alzarvi per far finta che stiamo finendo. Chiedo al gruppo di lodi di venire. Quindi consacrazioni, parlare in lingue, ragazzi. Tu che sei battezzato nello Spirito Santo. L'Apostolo Paolo dice alla Chiesa di Corinto che il parlare in lingua fortifica il nostro uomo interiore. Quindi a volte non abbiamo io in italiano vi dico, a volte non ho vocabolario per pregare in italiano 10 minuti. Però quando preghiamo in lingue, la parola dice che è lo Spirito Santo che intercede per noi. Quindi lui viene nel nostro spirito,
vede quali sono le nostre necessità che a volte neanche noi sappiamo, neanche riusciamo a esprimere, e Lui intercede per noi. Quindi, sei battezzato nello Spirito Santo, preghi in lingue, inizia a fare questo in tutto il tempo, perché il tuo uomo interiore è fortificato. I ragazzi, questo è per tutti noi, perché la parola dice in 2 Corinzi 3:6 che Egli ci ha resi idonei a essere ministri di un nuovo patto, non di lettera, ma di spirito, perché la lettera uccide, ma lo spirito vivifica. Questo termine ci ha resi capaci, nel greco hikanosen, significa qualificati e equipaggiati. Quindi Lui ci ha affidato una missione, ma allo stesso tempo Lui ci ha equipaggiati. Lui ci ha qualificati per questo. Non perché siamo bravi, ma perché è il suo spirito in noi. Senza l'unzione, la Chiesa è solo un'organizzazione, ragazzi. Ma con unzione è un organismo vivo che scuote la città, il mondo. Dobbiamo essere conosciuti, ragazzi, prima di tutto in cielo. Per cosa? Per essere temuti dall'inferno. Quindi non è solo essere conosciuti fuori. Prima di tutto dobbiamo essere conosciuti dal cielo. Le tenebre devono aver paura quando pensano. Deborah ha iniziato a pregare. Simona ha iniziato a dichiarare la mia parola. Patrizia ha iniziato a lodare a casa. Flaviane ha iniziato a dichiarare la mia parola, a parlare in lingue. Cosa la parola dice? Che ragazzi, il nostro combattimento è sottometterci a Dio e resistere il diavolo che lui fuggirà. Questa è la battaglia spirituale, in un modo molto riassuntivo. A volte siamo lì solo a lamentare, sono attaccata. Il diavolo mi sta massacrando. Alzati, prendi possesso dell'autorità che hai no nome di Gesù e caccia via questo demone. È questo. Allora cosa dobbiamo fare? Dobbiamo desiderare questa potenza. Dobbiamo desiderare. E la parola dice, io amo questo verso, che dice così, Luca 11:13. Forse ho inviato perché ho qua. Se voi dunque che siete malvagi, sapete dare buoni doni ai vostri figli, quanto più il Padre Celeste donerà cosa? Donerà lo Spirito Santo a coloro che glielo chiedono. Dobbiamo desiderare questa potenza, ragazzi, dobbiamo desiderare questa unzione. Tanti di voi forse avete già avuto esperienze con lo Spirito Santo e da un po' non sentono il suo tocco. Io vi invito adesso a chiudere gli occhi, tutti, chiudere gli occhi. Inizia a mettere il tuo cuore davanti al Signore. Inizia a dire, Signore, io voglio il tuo Spirito Santo, io voglio questa potenza. Io desidero. Dì allo Spirito Santo, io ho fame. Non è se siamo bravi, ragazzi.
e se lo desideriamo. E se lo desideriamo. E Lui viene. Io credo veramente stamattina della manifestazione dello Spirito Santo in questo luogo. Ma dobbiamo generare questa fame. Dichiara con la tua bocca, Spirito Santo, io voglio te. Dichiara. Ho fame di te, Spirito Santo. Oppure tu dici, Spirito Santo, neanche ti conosco ancora. Ma se tu lo desideri, Lui viene. Però Lui è un gentleman. Non inunderà mai la tua vita se tu non vuoi. Chiedilo. Chiedilo, Spirito Santo, riempi questo luogo, Spirito Santo. Siamo davanti a te come vasi. Anche se abbiamo delle crepe, Signore, vogliamo ricevere la tua potenza, Signore. Abbiamo bisogno della tua unzione sulla nostra vita, Signore. Spirito Santo, metti davanti al Signore. Se tu hai il cuore rotto oggi, dici, Signore, io sono quello che ho bisogno di guarigione. Guarisci le mie ferite. Trasforma la mia famiglia. Diglielo, devi dirgli. Devi aprire la tua bocca e dire questo. Não abbi paura. Tante volte nella manifestazione della presenza dello Spirito Santo tu puoi sentire qualcosa fisicamente, ma anche se tu non senti, noi non viviamo per quello che sentiamo, noi viviamo per fede. E la sua presenza è qui, la sua potenza è qui stamattina. Grida Spirito Santo, ho bisogno di te. Soffia, Spirito Santo. Oh, yarramala malara sulere shera malara sulere. Oh, yarramala malara sulere. Shere canta la vem, Spirito Santo. Oh, yarramala malara sulere shera calabala balara sulere shere andala. Oh, yarramala malara sulere shere andala bara. Sulere shere andala. Shere canta la bara. Non resistere a quello che lo Spirito Santo vuole fare. Oh, Yarabalarase. Io chiedo alle donne che sono delle intercessioni di iniziare a pregare con le persone. Se tu vuoi che qualcuno preghi con te, alza la tua mano. Se tu vuoi ricevere, alza la tua mano. Non resistere. Sia libero nella presenza dello Spirito Santo. Se vuoi inginocchiarti, arrenditi al Signore.
scerenda la baraccaia. Telere scerenda la baraccaia. Rabalabalara sure shira karabalabala. Telere scerenda la baraccaia. Alleluia. Sì, Spirito Santo. Riceviamo la tua potenza, Spirito Santo, la tua unzione, Spirito Santo, per predicare, per guarire, per liberare. Riempici ancora una volta, Spirito Santo, un olio fresco, una nuova unzione riceviamo dalla tua parte, Spirito Santo. Ti ringraziamo, Spirito Santo, per le guarigioni che sono successe oggi, per le ferite nell'anima, Signore, che tu hai guarito, per la chiamata che tu hai risvegliato nei cuori di alcuni, Signore. Risveglia, Signore, il cuore. Porta a memoria, Signore, il motivo che sono stati chiamati, Signore. Alleluia. Dichiariamo che tu sei il re di questa città, Signore. Dichiariamo, Signore, la conquista di Bergamo, Signore, delle anime, nel nome potente di Gesù. Tutti ancora con gli occhi chiusi, io vorrei chiedere se magari qualcuno è qui che non ha mai consegnato la vita a Gesù. Se tu sei qui magari per la prima volta, non hai fatto mai in vita tua una preghiera di salvezza, consegnando la tua vita al Signore, io ti chiedo solo di alzare la mano, tutti con gli occhi chiusi, e pregheremo insieme a te. C'è qualcuno, no? Alleluia. Tutti salvati. Spero che non tutti credenti, ma tutti discepoli. Amen. Amen. Io vorrei fare una cosa con voi, Chiesa, per finire. Alza la tua mano o metti la mano nella tua testa. Tutti. E dichiara questo. Io dirò e voi dichiarerete. Sono unto dallo Spirito Santo per questa generazione. Dove metto i miei piedi, il regno di Dio avanza. Le catene si spezzano davanti alla potenza dello Spirito. Coraggio, Chiesa. La mia città appartiene a Gesù. Non sono un spettatore, sono un conquistatore nello Spirito. Il fuoco di Dio brucia dentro di me e non si spegnerà mai. Ogni fortezza del nemico cade sotto l'unzione dello Spirito Santo. La mia famiglia, il mio lavoro, la mia casa sono territorio del regno di Dio. Sono un discepolo, non un credente tiepido. E per finire, da oggi camminerò nella potenza e nella gloria di Dio per trasformare la mia città.
nella potenza e nella gloria di Dio per trasformare la mia città. Gesù è il Signore della nostra città. Alleluia, Chiesa! Alleluia! Alleluia! Glória ao Signore, glória a Dio. Glória a Dio. Glória a Dio per la sua presenza, per la potenza liberata sulla vita di ognuno di voi, di ognuno di noi. Io credo in un nuovo tempo. Ricordiamoci chi siamo in Cristo. Abbiamo una missione, ma abbiamo una promessa della sua presenza in ogni istante. Amém, Chiesa? Dio vi benedica, che la potenza dello Spirito Santo si manifesti nella vostra vita questa settimana con segni, miracoli, prodigi, guarigioni, liberazioni. La vostra bocca sia unta dallo Spirito Santo, che nel vostro lavoro, nella vostra scuola, escano dalla tua bocca parole di vita e benedizioni. Nel nome di Gesù. Amém. Buona domenica a tutti.